vado in bagno. Sì, vaffanculo anche tu. Affanculo io, vacci tu. Tu e tutta questa merda di città e di chi ci abita. No. Inculo ai mendicanti che mi chiedono soldi e che mi ridono alle spalle. Inculo ai lavavetri che mi sporcano il vetro pulito della macchina. Cercati un lavoro, stronzo! Inculo ai Sikh e ai pakistani che vanno per le strade a palla con i loro taxi decrepiti. Puzzano di curry da tutti i pori. Mi mandano in paranoia le narici. Aspiranti terroristi, e rallentate, cazzo! Stavo pensando di fare una di quelle operazioni per allungare il pene. In culo ai ragazzi di Chelsea con il torace depilato e i bicipiti pompati che se lo succhiano a vicenda nei miei parchi, allora, e te lo sbattono in faccia sul Grey Channel. In culo ai bottegai coreani con le loro piramidi di frutta troppo cara, con i loro fiori avvolti nella plastica. Sono qui da 10 anni e non sanno ancora mettere due parole insieme. In culo ai russi di Brighton Beach. Fanculo ai DARP, con i loro abiti neri e quella ridicola ferraglia che si portano sempre appresso. Vanno in giro vestiti come dei serial killer a spaventare la gente normale che passa per la strada. Dico, ma chi vi credete di essere? Siete deprimenti. Fanculo ai gay, quelle checche egocentriche che se ne stanno nei locali pubblici o negli angoli delle strade, a provocarci tutti quanti e a sbandierare ai 420 il loro orgoglio omosessuale, con la voglia di fare le dive. Ma chi vi credete di essere? Fanculo agli ultra, che nella loro squalida vita non fanno altro che aspettare la domenica per spaccare teste e rovinare la giornata a qualcuno. E poi il lunedì, tutti in fabbrica, a leccare il culo al loro padrone. È facile far sentire la tua voce quando sei in mezzo al branco, perdente. E i testimoni di Geova, quegli sfigati che ti suonano il campanello la domenica mattina del tuo miglior sonno e si mettono lì a blaterare come scimmie ammaestrate sulla fine del mondo. Ma andate a fanculo pure voi. E fanculo anche la lavavetri, che mi strisciano davanti alla macchina e mi implorano di imbrattarmi il vetro. Ma non hanno una dignità. E poi accidenti, l'ho lavato ieri sto cazzo di vetro. Fanculo anche ai cinesi. Hanno invaso il nostro mercato mettendoci tutti con il culo per terra. E non vogliono nemmeno mischiarsi alla nostra cultura. Se ne stanno qui a mangiare gatti e ad appestare le strade con quel dannato fetore di pesce fritto. Perché non ve ne ritornate a casa? E già che ci siamo, fanculo anche agli zingari, che al semaforo ti stressano fino alla nausea per una moneta da 50 centesimi. E poi, al mercato, ti fanno pedinare dai loro figli per rubarti il carrello. E cercatevi un lavoro, maledetti pezzenti! E soprattutto... fanculo a me, che mi faccio fregare dalla paura di chi non conosco e che do retta a chi vuole insegnarmela, che me ne sto qui, impalato davanti allo specchio a sentenziare su chi è diverso. Ma soprattutto, troppo spesso mi dimentico che esiste una sola razza, quella umana. Dissidence,